Buongiorno, buongiorno, riprendiamo la linea per assistere alla gara sprint della classe MotoGP. La durata di questo tipo di gara è molto breve e dà la possibilità a tutti i piloti di mettersi in mostra. Dopo un altro grande pole, Martin scatterà dalla prima casella ancora pochi istanti e assisteremo alla gara.
insieme la classifica finale della gara.